Penetrabile, appoggiato addirittura su un piede solo Siamo un arbitro, rispetto reciproco Attenzione a quello che dico e buona fortuna Adami due pugili Contestabile Uregna Il nostro pugile ha dalla sua un'altezza superiore Peraltro contestabile altissimo rispetto alla normalità dei pesi più Chiama Antonio Del Greco l'arbitro, chiede autorizzazione a dare via, lo ottiene Ed è la prima delle 12 riprese tra Giampiero Contestabile e Pantaloncini Metici E i Pantaloncini Neri con fascia bianca invece per Francisco Uregna Che ha portato un bellissimo testo, direi che è un preavviso Ha anticipato il sinistro di Contestabile Ma bello Beh veloce, più piccolino, più basso Il solito discorso, il pugile alto A Manchester, in Gran Bretagna Si muove un pochino contestabile con Uregna Che tenta di tenere centro l'iniziativa Che a dispetto dell'altezza nettamente inferiore Tenta di prendere l'iniziativa il pugile spagnolo Devo dire che il pugile spagnolo mi sembra molto seneno, molto tranquillo, contestabile però con il suo jab Sta facendo delle bellissime cose Per il momento tiene a vaga un avversario che pare cerchi a corta distanza e che può essere anche pericoloso Perché mi pare che i suoi colpi, quelli che ho visto portare, sono portati con una certa efficacia Si, in tutti i casi Uregna possiamo dire che sa fare tutto Non è altissimo livello ma sa fare tutto Teniamo sempre presente che ha perso i punti contro Massimo Bertozzi E senza quasi mai riuscire a prenderlo E non è facile figliare Bertozzi peraltro Con quel suo modo tipico di boxare Incontro che sta vivendo sugli attacchi di Uregna Attacchi, quantomeno cerca Uregna di tagliare la strada a contestabile Che gira intorno lavorando con l'allungo Il terzo ancora di Uregna Si, è piccato bellissimo dopo il cancio sinistro che è arrivato Ciguantoni Un terzo preciso in faccia a contestabile E' stato bravo Uregna, è molto veloce Cerca di farsi contestabile con due pugni un po' larghi ma potenti Si, Ciguantoni però, dell'avversario Non mi è dispiaciuto, non mi è dispiaciuto comunque